Ma che cosa ti piacerebbe fare nel campo della musica? Produzioni, se hai già delle produzioni, se stai pensando... Mi piacerebbe suonare in una banda. C'è un esperto di banda qua con noi, il nostro regista è un esperto di banda, lui soprattutto piatti, Esatto. pentole, bravo, le Mi è pentole sempre piaciuto suonare in una banda. Sì, perché abbiamo un'amica Andare in che giro adesso- vestito col collettino rosso, Sì, sai, vero, con la bandiera, carino. lì. O se no fare la maggiorette di fianco al La trombone. prossima 20 e 27, dai, tra poco vi faremo ascoltare direttamente negli studi di Namac 5 nel Sound of Discotheque il mixato di DJ Steto. Come hai iniziato la tua professione? Vabbè, la domanda no, ne hai già risposto prima perché siamo partiti dalla base del... Un giorno ero in un locale e ho detto ma io suono meglio di quello lì, riferendomi al DJ che c'era in console in quel momento e parlando con quello che organizzava, eravamo amici, si passava di bere qualcosa, lui mi ha guardato e mi ha detto benissimo, venerdì prossimo suoni tu. Perfetto, e lì hai cominciato la tua vita da, E da lì non ho mai zingaro. smesso. Diciamo la vita dei DJ è una vita da zingaro. Possiamo anche salutarlo, Nico, ma lo conoscerai anche tu. Nico Nico Staff. Ah, ok, ho capito chi è. Sì, lo saluto, è anni che non lo vedo. Non so io, se è colpa sua o merito suo, o comunque suo. ti ha rovinato lui, va Sì, bene, abbastanza. merito o colpa. E anche un sacco di altra gente. Ok, un'altra cosa, dove lavori tuttora? So che tu sei un po' un freelancer, diciamo così. Sì, adesso dopo tempo diciamo, di residenze varie in locali abbiamo deciso io e DJ Shah di portare la nostra festa che si chiama We Love Saturday in un progetto un po' itinerante. Ecco, questa è un, diciamo così, una festa, un logo, diciamo, chiamiamolo logo, Sì, che avete è il nostro creato brand, voi. sì. Esatto. E abbiamo visto che hai una serata il 17 con questo video un po' particolare che invito tutti, è su YouTube se non sbaglio, giusto? Sì, è su YouTube, potete trovarlo nella nostra pagina di Facebook We Love Saturday. Ecco, quindi lo potete trovare. Ovviamente cliccate mi piace, Esatto, beh, normale, vedi? che sicuramente vi piacerà. Perfetto. Dove hai lavorato? Prescindere dal fatto tu hai lavorato in Italia, hai lavorato ad Ibiza. A Ibiza, qualche locale di Ibiza? L'unico locale diciamo importante dove ho lavorato a Ibiza è il Divino. Divino, sì. Adesso si chiama Lio perché l'ha comprato il Pacciao, ho lavorato l'ultimo anno che era aperto, probabilmente dopo che ci ho lavorato io hanno Ha deciso chiuso, di chiuderlo. ho deciso di chiudere, ho detto vabbè, Era, chiudiamo. era 2009, si faceva serata con l'etichetta di Nicola Fasano e Steve Forrest, Nicola Fasano. Jolly Roger. Ah, Una sera mi ricordo abbiamo fatto Pezzo back to 90, back, non era neanche tantissimo pieno, te lo dico sinceramente, però abbiamo fatto back to back io e lui. E a un certo punto mi ha guardato e mi fa facciamo a gara a chi mette il pezzo più tamarro, e io faccio sì, volentieri. Poi in Milano ho fatto tantissimo con l'hip hop, quando facevo il DJ Sì. hip hop, insomma Alla- Atlantique, nella sala blu storica, Sì. dove suonano all'ippodromo? tutti. L'ippodromo no, devo ballare all'ippodromo. però. Andavamo, sì, D'estate, perché, sì. andavamo a ballare. Ho fatto l'Hollywood un paio di sere, lo Shocking, 5 Shocking, venerdì, sì, sono stato anch'io allo Shocking. una serata all'Old Fashion. Cioè, c'è stato un po' Sì, di... cosina sì. Più bella l'Atlantique. A livello di Bel hip hop, ricordo però, l'Atlantique, sì. Questo si parla di livello, perché dopo è passato nella fase tamarra e ha E cambiato. poi sono andato a Erba, al Miami, al Kawa, poi c'era di mezzo un po' al Gallery, a Lissone. Tu hai fatto dei corsi, delle scuole particolari per quanto riguarda anche il fattore cameraman, video o per quanto riguarda... Per quanto riguarda il DJ, no. Beh, DJ penso Vabbè, che... io posso dire che tu un pochettino sei stato un po' maestro, se vuoi, per me. Io ho sempre fatto, lo sai, un po' da autodidatta, sempre imparato, non ho mai rotto troppo le palle, Sì, no? sì, Però no. nel senso, con te venivo in giro spesso, ti ho, insomma, Sì, rubato diciamo- qualcosa. Sì, dai. sì, no, ma a me fa piacere. Cioè, lì è diventato un disastro quel periodo. Vabbè, lasciamo stare, sono trascorsi. Sì, le gare di DJ, Sì, vabbè, lasciamo stare. Poi, vabbè, questa domanda non te la faccio perché è di routine per gli altri ospiti, ma cioè, ti conosco troppo bene. Non penso che tu sei fidanzato o sposato. No. No, Separato. lui ha le trombe amiche. Le trombe amiche. Perché ha trombe, quelle che suonano. Trombe, Le esatto. trombe amiche sono quelle che Perché suonano. giustamente Trombone. trombone amiche, se sono un po' più larghe, se sono più strette, No, trombette. del trombone no. Parlavo proprio di suono, non parlavo di dimensione.